Papà, 5 6 e e 7. 7. Metti tutto qua. Cadono di sicuro. Allora, benvenuti in questa nuova pausa caffè unboxing. Non so se E per fare l'unboxing quest'anno ho deciso, da settembre, in realtà non è settembre ma chi se ne frega, ma sto bianchissimo ragazzi, di utilizzare questo microfono qui, non mi ricordo nemmeno come si chiama, che è un NT4, e facciamo gli unboxing in silenzio. Ma prima... Anche i cervi hanno detto sì. Stop! Buona l'ultima! E certo, dopo 27 volte, girano i video di Aldo Ricci. Giusto? Allora, iniziamo da questo. Shh. Iniziamo da questo che è aperto. No, iniziamo da questo. Il più grande di tutti i pacchi. Rode NT USB. Lo conoscete già perché l'ho già avuto da Rode e non mi ricordo perché me l'hanno mandato, ma vabbè. Pacco numero 1, Rode NT USB. Poi andiamo avanti. No, finiamo prima Rode, così andiamo per ordine. Papà, pure aspetta. I microfoni. Bellissimo. I cavi. Questo è il Rode PodMic, è pensato per utilizzarlo in combo con il Rodecaster, io ce l'ho di là, e Rode ce l'ha mandati per guardiamo i vostri video, infatti me ne ha mandati 3, ovviamente ne apriremo uno perché sono tutti uguali, è piccolissimo, guardate quanto è piccolo, cioè è veramente piccolo piccolo piccolo, ma la cosa che mi piace è che è pesantissimo, cioè non pensavo, è un pesante, ma molto pesante. Comunque, E mai i cavi per alimentarlo? non credo ci sia nient'altro perché il cavo ovviamente va con il cavo che bisogna già avere, quindi questo qua è il Rode, Vediamo. il PodMic. Mamma mia. Ne ha mandati 3 Rode, quindi ne apriamo soltanto uno perché sono tutti uguali e stanno qui. Poi allora, lo conoscete già perché lo sto già utilizzando, però questo è il Rode Wireless Go versione white. Bianca. Sapete già che è un sistema, praticamente il sistema, il Rode Link è la versione diciamo mini del Rode Link. La differenza è che veramente l'unica differenza è che è bianco e l'unica differenza sta poi nell'antivento, che è questo qua, perché come vedete qui ce l'ho nero e qui ce l'ho bianco. Questo a che cosa serve? Semplicemente a utilizzarlo su colori chiari, non credo che sia stato pensato per le spose, però sa com'è, tutto può essere, questo è bianco, potrebbe anche essere. Facciamo lo scavicchi della parte, quella, sentite lo spellicolamento? Aspetta che lo faccio anch'io. Vai. Ok, perfetto. Rode Wireless Go. Ovviamente all'interno della confezione c'è il cavo USB-C
due cavi USB-C, perché ovviamente questi si ricaricano tramite l'USB-C, ma lasciamoli un attimo da parte perché il prossimo pacco che andiamo ad aprire è in combo. Questo è lo zucchero, non è vero? Poi apriamo questo, facciamo silenzio. La smetti di buttare le scatole come se stai... Allora, questo è il Rode Interview Go. Come funziona? Praticamente si mette qui così, la Rode Wireless, quella con la pulce, si va a mettere questo e praticamente abbiamo fatto un microfono per intervista. Quindi ciao, sono Aldo Ricci, lei? Anthony Ricci. Perfetto. Aldo Ricci. Ok, quindi questa è una trovata geniale, molto semplice, che però permette di fare un'intervista con direttamente con il Rode Wireless Go, perché si inserisce qua. Faccio vedere, anzi ve lo faccio vedere qua sopra. Si inserisce, perfetto, antivento. Perché bisogna mettere per forza l'antivento? Perché serve a coprire un po' il rumore di fondo, le sputacchi. Questo è il Rode Interview Go, molto interessante. Poi, ultimo pacco per oggi, non è di Rode, ma è Hollyland che me lo manda. Io ho già provato diversi prodotti di Hollyland, mi sono sempre trovato bene, devo dire, abbiamo fatto già diversi lavori con Hollyland. Mi hanno mandato il Mars 300 Pro, che è la versione, diciamo, potenziata del Mars. Che cosa hanno cambiato? Aspetta che vado a prendere il vecchio, aspetta qua. E questo è il Pro. Praticamente hanno migliorato un po' sicuramente l'estetica, ma io mi sono fatto dire esattamente, E questi hanno le antenne. vi dico esattamente Walkie-talkie. cosa hanno cambiato. Dove Le sta? antenne. Che non No, ce l'hanno. no. Eccolo qua. Allora, 300 metri di trasmissione, il range, 0.08 la latenza, real time app monitoring, perché hanno un'applicazione che sulle vecchie non c'era, che permette di ricevere già il segnale video e guardare direttamente sull'applicazione. HDMI in e loop out, perché abbiamo un HDMI più un loop out e HDMI out 1, HDMI out 2, si può controllare la velocità della ventola. C'è il monitor che prima non c'era, come vedete qui non c'era nessun display, qui invece adesso abbiamo due display, 1 e 2. Vediamo. E poi abbiamo, esatto, l'OLED, channel scan, quindi possiamo trovare insomma il canale da utilizzare, e poi tramite app si fa l'aggiornamento firmware. Molto interessante. Ovviamente anche qui farò un video dedicato, li proverò. Io sto grondando, ragazzi, è colpa della tachipirina, perché sto poco bene e quindi sto grondando. Comunque le proveremo, capiremo un po' come vanno e vi dirò anche le differenze rispetto al vecchio Mars 300. Comunque credo che oggi sul mercato qualità-prezzo siano i prodotti migliori, indubbiamente. Allora, l'ultimo, sfrutto il Rode, come si chiama? Vabbè, il Rode gelato, perché qua, tra l'altro è passato qualche giorno, mi sono ripreso, è passato tutto quello il casino che stava. Comunque l'ultimo pacchetto che mi è arrivato è questo qua, che è il Lexar SL200, che è un SSD portatile. Ve lo faccio vedere, lo vado a tirare fuori senza distruggere niente. Nella scatola c'è lui. Vi faccio vedere com'è l'hard disk. Eccolo qua. Questo è il Lexar SL200. Credo che sia il primo di Lexar in questo modo. È un SSD portatile
sembra una carta di credito un po' più cicciottina perché è spessa come un iPhone, però interessante, interessante. La velocità, sì, perché cioè, lo mettete in tasca così, lo portate in giro, comunque è carino. Sta cosa del microfono così, boh, non lo so, vabbè. Comunque interessante, vi lascio comunque qua sotto il link, io lo sto già provando perché mi è arrivato prima di Ferragosto, se non ricordo male. Molto interessante, ovviamente è un SSD che come tutti gli SSD di questo genere non sono super economici, ma hanno il loro perché, lo portate in giro, se cade in teoria non succede niente, e quindi vabbè, l'attacco qua sotto USB-C, ma questo ovviamente cioè, mi sembra il minimo. Carina anche questa parte qui dietro, zigrinata così, molto carina. Noi ci vediamo al prossimo video che sarà ormai settembre, credo, perché siamo arrivati tanto, quindi ormai saremo a settembre, e vediamo un po' di far crescere questo canale. Quindi se non siete iscritti iscrivetevi e soprattutto ricordatevi che ci sono le mie LUT oggi in offerta. Ciao! Girano i video di Aldo Ricci.